E buonasera a tutti, è qui la finale dell'Averno Cup tra il Milan e la Roma. Iniziamo dunque a presentare le due formazioni. A porta c'è Barretta, a difesa Russo, a centrocampo Stasino D'Alterio, in attacco Cristiano. La Roma con a porta il fratello Barretta, a difesa Ursovanno Stasino, in attacco Principe Grieco. Buonasera a tutti, tra pochissimo inizierà la finale dell'Averno Cup targato Serie A. Volevo spendere due parole prima dell'inizio della gara, ringraziando i ragazzi che ci scelgono sempre e coloro che si sono aggiunti. La finale è una partita a sé e speriamo che ci regali belle emozioni. Adesso iniziamo a presentare le due formazioni. Iniziamo dal Milan con il numero 22, il capitano Luigi Barretta. A seguire con il numero 11 Peppe Stasino, con il numero 6 Stasi Russo, con il numero 45 Cristian Cristiano e con il numero 10 Danilo D'Alterio. La Roma con il numero 99 il capitano Emanuele Barretta, con il numero 11 Gaetano Ursovanno, con il numero 10 Fabio Principe, con il numero 3 Daniele Stasino, con il numero 9 Eliseo Greco e infine Mattia Borrino. Mattina porta giusto, Mattina porta giusto. Ho vinto, mattina porta giusto.
È come quando eravamo carabinieri. Oh, belle! Manuele! Io portiere a sciappetto! Un capocannoniere quando? Un capocannoniere quando? Oh! Ago! Ago, come so? Oh, ma ci fa pure la foto! Il Milan vince l'Averno Cup, l'andato Serie A, al campo Settenani, per Pensatino, alza questa coppa! Milan è campione 2024-2025. Adesso apriamo la seconda classificata. E tu lavoro! No, tu non fai da frase. Sì, ma ma roba quello che è vero. Ma quella fa. Hai un dispato, va? Cava free, no, cava Bravi! Grazie che sta forte denuncia, Cioè, cazzo là, sono calci di gol. Sono calci di gol vicino a che quando. E mettimi che si vede. Prima se ne di gol. Ce l'ho fatto, mo. Oh, voglio portiere! No, ma quando non sta fatto. Lo quanto? Adesso premiamo il miglior giocatore del torneo, che è stato Danilo D'Alterio. Ah, mongolo! No, che subito ci fa l'unico buono è Danilo qua foto. Va bene, qui. ma a me non mi pezzi in famiglia. Sti mongoloi. Ma che tazzanieri. Il miglior portiere del torneo è Luigi Barretta. Gioca buono lì. Posto bene. Capocannoniere sta scritto. Capocannoniere Andrea Russo. Il capocannoniere Ciro Ruopoli, che non è presente.